Sono testimoni, lo giuro! Di quali dei parli? Che differenza farebbe se... tutti gli dei, ve lo posso giurare, tutti gli dei! Non ho mai sentito un uomo dire tante stronzate sugli dei in tutta la mia vita! Lascialo stare! Beh, nulla? A nessuno su quest'isola è permesso di dire quella parola! Per caso ha detto Ciclope? Ha ferito i tuoi sentimenti? Non mi piace quando mi chiamano così. Non l'ho detto io. Ma sei così grasso. Cioè, voglio dire, grosso e forte. Ed effettivamente hai un solo occhio. Il mio occhio. Ridammelo. Ridammelo e non ucciderò Marco per avertelo fatto rubare. Ridammelo. Lo vuoi? Prenditelo. Non perdiamo un istante di più qui. Persino ratti come questi hanno amici a Cefalonia. Per Zeus! A Cefalonia i banditi non scherzano. Meno male che ci sei tu. Sembrano davvero temerti. Non ti ringrazierò mai abbastanza. Ho passato una vita in mare. Sarebbe stata un'onta annegare in una giara. Ah, sono proprio un maleducato. Sono Barnaba, capitano della Drestia. Bene, Barnaba. Piacere di conoscerti. Sono Cassandra, mistiosso di professione. Oh, ma di certo sei molto di più. Che vuoi dire? Quando stavano per annegarmi, ho pregato gli dei. E quando ho tirato fuori la testa dall'acqua, c'eri tu. Mi hai chiamato e io ho risposto. In molti sostengono che il sangue degli dei scorra nelle loro vene. Tu sei la prima a cui io credo. Così hai una nave. Certo che sì. Gli dei non vogliano che resti bloccato in questo posto. Dov'è ora? Grazie a te e ancora al porto di Sami, dove l'ho lasciata. Ho salvato te e la tua nave. Direi che mi devi un favore. Lo spirito di una Mistios. Sai chi mi ricordi? Me stesso. Con qualche anno in meno, prima che trovassi il mio vero scopo e che perdessi un occhio. Stai cambiando discorso. Oh, sì, le mie scuse. Hai ragione, ti devo la vita. Ho bisogno di una nave e un equipaggio. Ma certo! Quindi è un sì? Io, la mia nave e il mio equipaggio siamo al tuo servizio. Sei proprio uno straniero. Per gli dei, sì, e ne sono lieto. Ora vieni, ti mostro la Drestia. Ah!
Andiamo? Andiamo! Andiamo!